onda La chiusura delle borse, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Ben ritrovati in diretta per fare una fotografia sullo stato dei mercati, quello italiano e i mercati europei a fine giornata. Dopo una giornata di ieri contrassegnata da una generale euforia, oggi vediamo un'inversione di tendenza. Partiamo dal FTSE MIB che ieri aveva raggiunto uno dei suoi massimi da 26 anni a questa parte, quest'oggi cala sotto la soglia dei 50.000 punti e una perdita dello 0,82%. Passiamo alla borsa francese, meno 1,07%. Indice di Madrid con una perdita dello 0,29%, Francoforte quasi un punto percentuale, meno 0,99 di perdita. Poi abbiamo l'indice di Londra con un rosso di 1,43 punti percentuali. Chiudiamo con l'Eurostoxx che segna un meno 0,89%. Questi i risultati della borsa italiana e delle borse europee a fine giornata. Grazie per l'attenzione, noi ci sentiamo al prossimo aggiornamento. Avete ascoltato La chiusura delle borse, realizzato in collaborazione